cosa la a 2014 fila fighe schifo porto partiro bs fighe fighe ti spiace se vado un attimo al bagno ma va sta in tanto toscalo e adesso e questo è un po' di e questo è un po' di e questo è un po' di ma la chupis Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti Un po' Grazie a tutti Main DPS Main DPS Grazie a tutti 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 Adesso Grazie a tutti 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 Tutti su qual cazzo Grazie a tutti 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 Nice Grazie a tutti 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 Grazie a tutti